Non voltarti, ma uno di quei tre tipi seduti a quel tavolo dietro a te ti ha guardato e poi si è messo a ridere. Ma allora quello ce l'ha proprio con te. È già la terza volta che ti guarda e ride. Perché non fai ridere anche me? Siediti. Ehi, ti ha messo le mani addosso. Ci riprovi un'altra volta. Rompiamo le ossa a tutti. Mi dispiace farmi vedere come fate. Eh? Quanta brutta gente. Ma quello lì viene con noi. Chi? Ci vediamo, eh? Scommetto che hanno tutti una taglia.